Fai anche con noi la comunione dei beni, certo Con chi è che ho detto che la faccio la comunione dei beni? Un altro film Radio 2, previsioni meteo, 18 settembre, scusami, 18 settembre 2010 Ma il tempo è in tutta Italia, il sole in Sicilia? Splende? Il sole? Ce l'abbiamo noi! E poi? C'è, ah certo, c'è il scan, certo Allora Milano stamattina stava diluviando Infatti eravamo tutti belli coperti Arrivati qua c'erano 300 gradi Semplicemente Valerio Scano, la voce delle zie, grazie Col cuorecino Allora, Vale, tu sei dentro, i giorni miei Everything, adesso questa me la dovete leggere voi Everything We do, we do it for you Che che l'ha fatto questo? Io Che l'ha fatto? Io Tu? Pure le foto Pure le foto? Brava Grazie Everything we do, we do it for you Che sarebbe ogni cosa che facciamo, lo facciamo per te, grazie Con te Respiriamo Infinite emozioni Valerio Grazie Grazie a te Allora, Vale Resisti? Resisti? Non mi stanchi Questo Questo è un po' sempre un impegno Quindi facciamo che pubblicità è moda Grazie Ho fiorito le alleti tutti Poi vabbè, i pulicini della... Eh, là Là se non mi faccio il laser agli occhi Non ci arriverò mai Ah, questo è per me Allora, Valerio Il segreto del canto risiede tra la vibrazione Della voce di chi canta e il battito del cuore di chi ascolta Grazie Allora, prima di... Prima di fare... Prima di concludere C'ho la cerniera passata Con il 28 e 70 Perché era stamattina che non si alza La cerniera Prima c'è la cerniera Non si conosco Voi però siete... Non me lo dico cosa siete Lasciate Ecco, bravo Adesso si vede comunque Vabbè, adesso arriviamo in mutande nuove Allora Una canzone con un intro